Ciao, prima di guardare questo video iscriviti al canale e lascia un commento e mi piace ai video che sono all'interno, grazie E ciao a tutti ragazzi, sono l'unico e solo e oggi finalmente, dopo tanto tempo, sono tornato su una reaction Sì ragazzi, volevo farla, perché è una roba assurda E' uscita la canzone, è uscita già da un pezzo però come al solito, io sono quello che arriva in ritardo, ma lo dico sempre nel reaction Quando ho fatto la reaction a Mala, Mala era già uscita da una vita Quando ho fatto la reaction a Coso, a Ludovici Capagani, era già passata Io sono sempre quello che arriva in ritardo Fatto sta che anche questa volta sono in ritardo e ho sentito che è uscita la canzone Torsida Dal produttore Big Fish Chi è Big Fish? Facciamo un piccolo riassunto, Big Fish è un producer, ha fatto canzoni per un sacco di grandi artisti Tra cui se non mi ricordo male, non vorrei dire cazzate, ha prodotto anche per la macete e così via Ha prodotto la canzone della danza dell'ambulanza di Young Signorino Guardi se andate a cercare su YouTube, trovate la danza dell'ambulanza Big Fish La produzione è di Big Fish Big Fish ci ha fatto con la base epica E adesso Big Fish è uscito con una barra canzone con Jake LaFuria Fabi Fibra Emi Schilla e... Chadia Rodriguez Io dico Jake LaFuria Ex Club Dogo Fabi Fibra Storia del Rap Emi Schilla Anche lui non era un storico del rap Perché Emi Schilla raga, chi è che non ha mai sentito una canzone di Mi Schilla, dai E poi mi metti Chadia Rodriguez Che poca puttana, è una che è uscita adesso Che se la cagano soltanto adesso Che fa delle canzoni di merda Cioè almeno per me è di merda Poi possono piacervi come no Me fa palesemente schifo Chadia Rodriguez Se vi piace Però comunque è tutt'altro genere Trap e rap Sono due cose diverse Comunque Non perdiamoci in chiacchiere E andiamo a sentire questo proprio No, proprio no Comunque non c'è solo Chadia Scusatemi Jake LaFuria è partito in una bomba Questa è Chadia Questa Questa Chadia Rodriguez Non mi piace Ma Non mi Ma proprio il cazzo che non mi piace Cioè Scusate Prendiamo tipo Dei celestini Vediamo se c'è la sigla Chadia Rodriguez È al pari Della compagnia dei celestini In fatto di cantare Ma come si fa a mettere autotune Una melodia del genere Su una canzone che stava già iniziando a sbaccare Perché Jake LaFuria Mi aveva fatto una Un pezzo bellissimo Perché ci ha messo Chadia Rodriguez Vabbè su Non voglio essere cattivo Diamole una seconda opportunità Vediamo se ci tia fuori cos'altro Questa è la compagnia dei celestini Raga Fabi Fibra Uno dei miei preferiti Raga Questa è divina Vi prego Di che stiamo parlando Avvalliamo dei tempi della pura busso Poi più avanti Stavo pensando a te Fenomeno Tutte le cose raga Sinceramente Fabi Fibra Un genere indiscusso Non c'è niente da dire Cioè Lo sentite anche voi Mi chiesto Ci sta cacciando un pezzo Che porca puttana Ma di che stiamo parlando E adesso Secondo me c'è a dire Di che torna Il rap italiano Finisce quando smetto io Fabi Fibra Hai Ragione Questo Queste sono parole Sante Santissime Scusate ma questa partenza Più che mi schilla Mi sembrava un sacco Enzi Non so perché Mi ricordava troppo Enzi Questa partenza Come voce Come voce Non so perché Mi ricordava troppo Enzi Ragazzi E mi schilla Chadia Chadia Rodriguez Basta Non ti vuole più nessuno Secondo me Big Fish Dopo questa canzone Si è pentito Cioè Tra questa produzione E la danza L'ambulanza Vabbè Danza L'ambulanza Young signorino Maglio torcida Indubbiamente Cioè Non c'è neanche da dirlo Però Raga Chadia Rodriguez Ha rovinato tutto Ha rovinato tutto Cioè poteva benissimo Lasciarla Lì A spendere i suoi money Come cazzo voleva Ma chi se ne frega Invece no L'hanno messa A fare il ritornello Quindi è quella che si sente Più di tutti E quella che fa più schifo Tra tutti e quattro Quindi Come fai Ma metti A farle un Non lo so A farle dire Tipo C'hai i miei money C'hai la gang Spacco tutto Per una strofa Le dai 20 secondi Dice Ste cazzate qua La fai sparire No La metti nel ritornello Fa schifo La metti nel ritornello Dove Dove vivi Big fish Veramente Adesso Voglio Mandare anche un messaggio A big fish Gli direi dove cazzo Te la sei tirata fuori C'è la direi Che cazzo Vabbè Vediamo come finisce Allora Tiriamo le somme Carmi big fish Non vedrai mai questo video Ma chi se ne frega Io lo dico uguale Come base Base stupenda A big fish Big fish Non si tradisce Ha una base stupenda Un 10 se ne merita Testo Allora Jake Lafuria Secondo me è un bel 8 Se lo piglia Anche un 9 Fabi fibra Impeccabile Vabbè Per me è da 10 Raga Non ce n'è Dove vogliamo andare Dove fare più fibre Raga E mi schilla E mi schilla Mi è piaciuto Ma i dai ho 7 Non Può puntare più in alto Molto più in alto Può puntare molto più in alto Le mie schilla Nelle potenzialità C'è di Rodriguez La mettiamo a fare La compagnia di Celestini Tanto uguale Del senso Raga C'è di Rodriguez Dai ha fatto schifo Quindi come testo Se Vogliamo fare una cosa globale Il testo Si abbassa Per colpa di C'è di Rodriguez Che è stata messa Anche per tanti punti Se l'avessero messa Per una piccola strofa Non avrebbe abbassato così tanto Ma secondo me Questa canzone è da 7 Da 7 Perché non Cioè Puoi mettere tutte le strofe belle Ma il ritornello È una cosa che piglia molto E se tu ci metti Un ritornello Che fa palesemente schifo Hai già perso in partenza Quindi secondo me è un 7 Base 10 Testo generale 7 Le prestazioni dei cantanti Come ve l'ho già detto Perciò In complesso Questa canzone è da 8 Questa canzone è da 8 Tiraci fuori qualcosa di meglio Big Fish Perché alla prossima Io so Che sei molto Ma molto più bravo Detto questo Io vi saluto Se il video vi è piaciuto Come al solito Lasciate un commento Mi piace Iscrivetevi Se siete nuovi Se non siete nuovi Fate le solite cose Raga Ma non ve lo devo manco più dire Canale Telegram Gruppo Telegram Descrizione Uscita video Ce l'avete presente Se non attiva La gente non attiva la campanellina Voi non vedete niente Non capite cosa c'è su questo canale Non vedete quando arrivano i video Allora Ho attivato la campanellina Ho entrato nel canale Telegram Che ve lo dico io Quando escono i video Così non ci facciamo questo problema Detto questo Io vi saluto Ciao a tutti